Un classico del teatro napoletano, un classico del Natale. È stato un successo strepitoso, Natale in casa Cupiello, intramontabile commedia di Edoardo De Filippo portata in scena dall'Allegra Ribalta. A Morano torna la risata partenopea che delizia il pubblico di tutto il Pollino e non solo, intrepidante attesa di godere del teatro dopo gli anni difficili del Covid. La compagnia teatrale L'Allegra Ribalta avrà ancora una volta un altro immenso piacere perché avremo poi un appuntamento importante il 12 marzo con un'opera di Giochino Lossini, l'occasione fa il ladro, ossia il cambio della veligia, per cui ancora tanta musica e ancora tanto teatro. Ma gli eventi altruisi di Morano Calabro non finiscono qui. I prossimi appuntamenti saranno quelli in musica il 26 e 27 dicembre per il concerto di Natale.